Ciao a tutti e bentornati su About Biology. All'interno di questo video inizieremo a parlare dell'ultimo grande capitolo di etologia, ovvero l'orientamento. Spesso nei libri di testo di etologia l'orientamento è un fenomeno che non è trattato. Con l'orientamento andiamo a studiare come gli animali si muovono nello spazio e come gestiscono il loro essere nello spazio, quindi comportamenti di attività dell'animale legati al movimento nello spazio. Questo è un vero e proprio fenomeno comportamentale e per definizione l'orientamento è la capacità degli animali di assumere e controllare attivamente delle posizioni e movimenti. Questo dà conto del fatto che l'orientamento comprende un'enorme varietà di fenomeni. Si va infatti dalla migrazione al singolo movimento. Alla fine questo è anche il modo in cui noi ci muoviamo e troviamo la strada giusta, fino ai fenomeni parte di fisiologia e comportamento, come per esempio il mantenimento della postura. Il nostro corpo ha delle informazioni della gravità e quando teniamo il nostro corpo seduto gestiamo la nostra posizione nello spazio. Quindi è importante non guardare soltanto il movimento, ma anche la posizione, e questo è fatto da una serie di meccanismi di controllo, che possono essere parziali o totali. Se in questo momento, mentre parlo, muovo le mani, tutto questo avviene grazie ad una serie di processi interni all'animale che sfruttano delle informazioni di natura spaziale. Mentre muovo le mani, sto elaborando delle informazioni per farlo senza toccare il tavolo, per esempio, o senza che queste vadano a scontrarsi. Per lo studio del comportamento è sicuramente necessario rilevare il comportamento orientato dagli animali e quantificarlo e quindi sottoporlo ad analisi statistica. Quindi per esempio nella migrazione delle rondini devo sicuramente rilevare la migrazione e poi trovare un modo per misurare la migrazione stessa e sottoposto ad analisi statistica. In ogni caso si distinguono due modalità con cui si misura e si rileva l'orientamento. La prima è detta modalità istantanea, che consiste in mettere l'animale in delle condizioni controllate, come una gabbia o un'arena, in cui l'animale è sotto controllo e in questo caso applico o faccio in modo che l'animale esibisca un comportamento orientato. Questa è una vera e propria rilevazione istantanea. È un po' come una fotografia di quello che fa l'animale in un certo momento della propria vita. C'è poi la rilevazione continuata, in cui seguo l'animale per più tempo, e quindi per giorni o addirittura per mesi, e in questo caso è necessario affidarsi a dei sistemi speciali di telemetria. Chiaramente il risultato sarà qualcosa di più completo, che mi permette di ricostruire il movimento di un animale, e sempre per l'esempio delle rondini potrò ricostruire una vera e propria rotta migratoria. Chiaramente in questa condizione avrò meno gestione del comportamento stesso. Posso quantificarlo, ma il controllo è sicuramente inferiore. Ma alla fine tutti i sistemi utilizzati per lo studio dell'orientamento finiscono in una di queste due macrocategorie. Abbiamo detto che la rilevazione istantanea consiste nel porre l'animale in una certa condizione e aspettare che esibisca il comportamento orientato. Un classico esempio sono gli imbuti di Hamlen. Sono delle strutture fatte a imbuto e adattate per lo studio degli uccelli. In questo caso passeriformi migratori, che venivano messi dentro questo imbuto che permetteva di catturare verso dove l'animale cercava di muoversi. Questo imbuto era coperto da una rete in modo che l'animale non volasse via e in una situazione in cui non può fuggire, può comunque esibire un comportamento orientato. Tramite questi imbuti si andava a quantificare questo comportamento orientato e in particolare osservando le macchie, ovvero i graffi, che venivano lasciati dalle zampe dell'animale che si muoveva all'interno di questo imbuto. Attualmente si lavora in modo molto più efficiente rispetto a questi imbuti, per esempio riprendendo l'animale dall'alto e registrare la sua direzione. In ogni caso, quello che già Hamlen scoprì era che in queste condizioni l'orientamento non è casuale, ma è collegato alla sua direzione migratoria. In primavera il passeriforme tenderà ad andare verso nord, in autunno invece tenderà ad andare verso sud. Quindi in questo modo si riesce a costruire l'orientamento che l'animale esibirebbe in condizioni naturali. Se infatti metto l'animale nelle stesse condizioni, ma al di fuori del periodo migratorio, questo non esibisce un comportamento orientato e ci aspettiamo che la quantità di graffi
lasciati dalle zampe sia più o meno uniforme intorno a tutto l'imbuto. Questa è quindi una vera e propria rilevazione istantanea che ho fotografato in quel momento specifico. Un sistema analogo fu quello utilizzato per studiare l'orientamento dei piccoli di tartaruga marina. Questi infatti subito dopo la schiusa corrono a raggiungere l'acqua. Questo è chiaramente un fenomeno di orientamento che viene studiato in condizioni controllate. In questo sistema si andava a imbracare l'animale e sospenderlo ad un braccio mobile, mettendolo in un'arena piena di acqua, in cui poteva muoversi in qualsiasi direzione. Tramite una bobina di Rubens si andava ad alterare il campo magnetico e in questo modo potevamo capire se il piccolo cambiava il suo comportamento in base al cambio di campo magnetico. Mi aspetto quindi che se la tartaruga per muoversi e orientarsi utilizzi un campo magnetico, alterando questo si vada ad alterare il suo movimento. E questo era quello che succedeva. Fino ad ora ci siamo soffermati sulle rilevazioni istantanee, mentre abbiamo detto esserci anche una rilevazione continuata, in cui vado ad estendere la rilevazione, e questo si attua attraverso vari sistemi di telemetria. Qui abbiamo la definizione di telemetria animale, ovvero l'insieme di tutti i metodi per ottenere delle informazioni su animali liberi tramite dei sistemi remoti. Nel caso degli animali quindi ho delle informazioni su certi parametri dell'animale, ottenuti a distanza. La telemetria animale si definisce quindi come l'insieme di tutti i metodi con cui ho informazioni a distanza dall'animale osservato. Queste informazioni possono essere di vari tipi, come la temperatura, la posizione o anche l'elettroencefalogramma. Chiaramente è importante capire che non esiste un metodo di tracking unico o migliore. Tutto dipende dall'animale che devo studiare, dal tipo di movimento che voglio studiare e da quanto tempo voglio misurare il suo orientamento. Se questo è un fenomeno di poche ore o di mesi, la situazione è molto diversa. In ogni caso dobbiamo riuscire ad applicare qualcosa all'animale, altrimenti non riusciamo a fare tracking su animali liberi. Quindi devo intervenire sull'animale e come minimo devo riuscire a catturarlo e avere qualche strumento che possa essere un sistema di marcatura, una targhetta con un numero che identifica l'individuo X o altri sistemi, come per esempio l'applicazione di apparecchiature elettroniche che danno informazioni più dettagliate. Quindi in un modo o in un altro devo mettere le mani su un animale. E un'altra cosa da tenere di conto è che quello che metto fisicamente sull'animale prima o poi si staccherà, perché andrà a rompersi o perché l'animale riuscirà a toglierlo. Un sistema classico è il collare, adatto per tutti gli animali che hanno il collo, e questo si usa in mammiferi o uccelli, ed è un sistema molto efficace, tanto che l'animale non riesce a toglierlo. Questo facilita molto il tracking e generalmente non disturba l'animale stesso. Chiaramente per applicarlo ci sono delle regole per ingombro, peso e limitazioni dell'attività dell'animale. Solitamente si parla di non applicare degli strumenti che superino il 5% del peso dell'animale. Chiaramente è necessario evitare che l'animale riesca a toglierselo. Un altro sistema è quello di imbracare l'animale con una sorta di zainetto che pone lo strumento generalmente nella parte dorsale. Questi zainetti sono molto sottili con delle strutture molto elastiche che non impediscono all'animale di muoversi. Quindi l'animale per esempio riesce a volare tranquillamente con il suo strumento. Un'alternativa è usare delle colle che vengono impastate con il pelo stesso in zone molto difficili da raggiungere. Un classico esempio di colle è quello applicato nell'elefante di mare. In questo caso, quando muta il pelo, il tracker andrà a staccarsi. Un altro sistema invece è quello di applicare delle colle sul carapace di tartarughe marine. Queste colle possono essere molto forti, ma il carapace, essendo un tessuto comunque vivo, andrà a squamare e quindi dopo un po' il tutto verrà perso. Su animali molto più piccoli, per esempio le api o insetti, sono stati utilizzati dei radar armonici attaccati direttamente tramite delle colle. In ogni caso il tutto viene basato anche sulla vita dell'animale e la durata di questo esperimento. Se questo deve durare pochi giorni, tanto vale utilizzare delle colle più semplici. In altri casi, invece, per esempio sui cetacei, venivano in un certo senso sparati degli uncini che andavano a forare il loro strato di grasso protettivo. Questi portavano con sé degli antibiotici che evitavano che l'animale avesse delle infezioni, ma che permettevano alla ferita di arginarsi
mantenendo il trasmettitore. Bene, detto questo abbiamo concluso questo video introduttivo sull'orientamento. All'interno del prossimo video parleremo dei sistemi di tracking. Continueremo a parlare poi di orientamento monodirezionale, bussole biologiche, orientamento pluridirezionale e navigazione. Ti consiglio per questo di iscriverti al canale per non perderti i prossimi contenuti. Ti ringrazio per l'attenzione e a presto da About Biology.